Non sei franco neanche mica? No Ma te non ti chiami mica Franco eh? Ah lo so però Cos'hai inquadrato me? Oh no tutto il campanile No stai scherzando eh? No guarda degli scherzi, mica inquadrato e me? No no Ma porca vacca hai inquadrato qua Ascoltemi Sai che ti suonare bene? Se lo avete stoppa Se lo avete stoppa il video suona bene No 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 Vai Il campanile allora Ho un mio collega che fa il fulgo Vado? Arrivo eh Chiama eh Te direi la L'espai Carpartisan Engine Che الم Spare Che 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.